E' la nostra idola, perne, fiorno, frutta, il sole benefica e la fiocerella gentile. C'è la terpesta, bisogna ammainare le vele. Una sentenza è pericolosa. Non le ho mai viste una uguale. Neanche io. Sentiamo le vele. Vedo a prendere il daquello. Vedete le vele. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.